Salute per tutti i genti di Roma. Roma una città eterna ma io avanti lui tremava tutta Roma. Tu sei un grande Robert Davi, veramente un grande e ricordiamo il grande Franz Sinatra e il grande Lamborghini. Ecco eccellente leggendo il mitico Lamborghini leggendo le Lamborghini ci fai un pezzetto di Mauwei, un pezzettino, canti poco poco, cantare? un pezzettino no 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 ok ciao ciao